E ora adesso dammi ringrazio E' un po' Noia e noia Adesso vieni qua Perché vedi la nota è semplicissima Ti stai con una roba che non salga la testa Questo qua, vedete che Al te dice da che parte fare il servizio E ora ti fa così Vedete qua che ti ha questi fori Ti metti su Prima quello della parte Di la testa Ti fai così, ti metti dentro Un centimetro, ti senti che A fine corsa, dopodiché ti controvi E fa così Ma la logica Se ti fai così via è fuori Esatto, sì sì E ora se fa così, dimostrato Qua ti dice come fare Io vado a vedere la presentazione Ah, non ho ancora fatto Ah, non ho ancora fatto Ciao, ciao Ciao, ciao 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 Ciao